Son fatta di sogni infranti, dettagli inosservati, amori irrisolti. Son fatta di pianti senza ragione, persone nel cuore, atti impulsivi. Sento la mancanza di luoghi che non ho conosciuto, esperienze che non ho vissuto, momenti che ho già dimenticato. Sono amore e affetto costante, distratta quanto basta, non mi fermo un istante. Già, ho avuto notti insonni, ho perso persone molto care, ho fatto cose non promesse. Molte volte ho desistito senza tentare, ho pensato a volte di fuggire per non affrontare. Ho sorriso per trattenere il pianto, sono dispiaciuta per le cose non cambiate, le amicizie non coltivate, che ho giudicato, ciò che ho detto, ho nostalgia, delle persone che ho conosciuto, dei ricordi che ho dimenticato ed altri che temo di dimenticare, degli amici che ho perso, ma continuo a vivere, a imparare. Marta Medeiros Marta Medeiros